al suono della mia tempesta boss ma non vuole vedere chi vince pico comunque vada vincerò io ormai sono qui e il tempo è a portata di tempo è starpa guarda amico mio guarda eccolo eccolo è lui bellosi non mi prenderete mai il maccioso non ha scampo prenderà così tanta paura che gli passerà la voglia di ridere per sempre il parco giochi sarà solo mio nulla mi può fermare ormai non ne avranno quella maledetta risata di ciuccio non so per quale motivo ma ha un effetto tremendo su di me fatti questa bella discesa voglio vedere se avrei ancora voglia di ridere chi ne viene colpito diventa un terrificante malvagio come me risposta esatta votetemi la melodia chi ha paura del grande aureus lo avete voluto voi assaggerete la potenza malefica del mio raggio di paura per mille pesci palazzo con via cosa chi donnazione di questo passo non lo troverò mai il tempio bisogna fermare assolutamente questi tre scatenini e la loro no ecco trovato quei tre hanno il potere di risvegliare la natura nooo nooo si è rotto si è rotto nooo e noi useremo un potere opposto farò fabbricare tre tavole identiche alle regole e con quelle tre tavole credimo riportarvi le regole del duello sono le seguenti al suono della campana entrambi sfreccerete a tutta velocità posso esaudire ogni vostro desiderio io do una cosa a voi uno contro l'altro il primo che frena o si sposta è un codardo e perde il duello se vince Billy voi sarete miei e mi aiuterete a portare a termine il mio piano malvato e voi una a me e voi non perdere e funziona boss funziona ognuno di voi prenda un tunnel io aspetterò qui e dove schiaccia va fuori a fare da palo aspetta io lo sono un uomo città non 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 il Ma che bella sorpresa mi hai fatto! Adesso ti faccio smettere di ridere di me! Mi affaccio! Mi affaccio! Cosa? Chi? Donnazione! Di questo passo non lo troverò mai il tempio! Bisogna fermare assolutamente questi tre scatenini e la loro reggidenta della natura! No! Adesso basta! Incapaci che non siete altro! Beffati da un moccioso che non ha neanche la patente per guidare un carrello! Ecco trovato! Quei tre hanno il potere di risvegliare la natura e noi useremo un potere opposto! Farò fabbricare tre tavole identiche alle loro e con quelle tre tavole creeremo! Presto! Inseguitali! Sì capo! Faremo un disastro! Cioè lo prenderemo! Questo sballottamento mi deve aver fatto tanto male al pancino! Rozzo di un marone rozzo che non sei altro! Mi scusi capo! Ho lo stomaco sensibile! Ehi! Dove sei? Zucca strada! Dove sei? Ehi! E faccio il palo! E voi scavate! Avate! Ora dove! Ora dove! Ora dove! Ma ci mette male! Ora dove! Ora dove!